Qualcuno avrebbe potuto pensare che l'uscita di Ursula Andress dal mare con una conchiglia in mano fu definita dalla stampa la più bella architettura svizzera dopo le Alpi, segnasse il successo di un genere uscito nel 1962 di 007, James Bond. Mr. Bond. Ma non è esattamente così. Di che si tratta? Sono foto che abbiamo scattato domenica mattina. I sovietici stanno installando a Cuba missili balistici a media gittata. Le nostre città nel sud-est, compresa ovviamente Washington, sono nel raggio d'azione di queste armi. Se venissero lanciate, avremmo solo 5 minuti di preavviso. Dopodiché potrebbero uccidere 80 milioni di americani. La guerra fredda, la cortina di ferro e soprattutto nel 61 la costruzione del muro di Berlino dava origine a una serie di romanzi con la necessità, ovviamente, di avere agenti segreti. Il primo agente segreto ad apparire sugli schermi è interpretato da Eddie Constantine, un franco-americano, e sotto la regia di Bourdieu. Ne farà complessivamente 9, uno tra gli altri anche diretto da Jean-Luc Godard, agente Lemmy Caution, missione Alphaville. 24 millions d'exemplaires vendus, soit mis bout à bout plus de 1000 fois la hauteur de la Tour Eiffel. Poi arriverà un agente che si chiamerà OSS 117. I primi due sono interpretati da un attore americano che aveva fatto un po' tutti i generi. Kerwin Matthews. Maintenant, nous allons avoir cette longue conversation tous les deux. Personaggio creato dallo scrittore francese Jean Bruce. Où la crainte d'une guerre atomique est dans tous les esprits, OSS 117 se déchaîne pour démasquer une organisation aussi secrète que dangereuse. In una serie molto famosa in Francia, un agente del servizio segreto americano, ancora quello della seconda guerra mondiale, lo OSS, Office Strategic Service. La CIA arriverà dopo. Vous êtes sa maîtresse? Un peu. Nasce da 87 romanzi che arriveranno in Italia dalla Mondadori nella collana Segretissimo e venderanno 75 milioni di copie in tutto il mondo. OSS 117 se déchaîne. Quali erano gli ingredienti? Alberghi, ristoranti, luoghi esotici, Algeri, Marrakesh, Istanbul, Hong Kong, belle donne, molto disponibili. Le attrici più note di questo genere di serie B furono Margaret Lee, Amore mio, ma anche Luciana Paluzzi interpretò addirittura un 007 vero e proprio. Come Daniela Bianchi. James, behave yourself. We are being filmed. Quelli che arrivavano in Italia erano i film di coproduzioni francesi, i primi, quelli di OSS 117, questa volta interpretati dall'attore americano Frederick Stafford. Frederick Stafford, qui réunit toutes les séductions du héros idéal. E che ebbero un discreto successo, perché in fondo arrivavano insieme ai Bond, ma in maniera copiosa. Se dei Bond ne uscivano 1, 2 al massimo, ma nemmeno l'anno, questi uscivano a dozzine. Dove? Nelle sale di seconda, terza visione e nelle arene estive.
Un OSS 117 aux ripostes fulgurantes. E inizia una numerologia abbastanza divertente. 077, 008, 002 con Franco Franchi e Ciccio Ingrassia, addirittura incassa $1 miliardo. Ciccio! Che c'è? Il furgoncino non c'è più! Sei sicuro? Era qui! Si sono fregati il mezzo! No, se lo sono fregato tutto! E poi l'agente 3S3, interpretato da George Ardisson, che in realtà era Ardisson, perché era un veneto. Ma gli altri attori furono anche Brad Harris, addirittura Alberto Lupo fare l'agente segreto. Insomma, costavano pochissimo e rendevano quel che serviva, insomma. Degli uomini sono entrati mentre io dormivo. Ho fatto appena in tempo ad uscire dalla finestra. Vogliono uccidermi. Andiamo, vi prego, possono arrivare da un momento all'altro. Fortuna che ho incontrato voi. Sì, una fortuna anche per me. Se ne fecero alla fine 320, di cui 170 soltanto in Italia. Don't show me, Miss Astor. I'm Captain Yusuf of the Egyptian Police Force. E poi ci furono le imitazioni più ridicole. Ad esempio Orlando Buzzanca fece 2 James Tont, non James Bond. Il genere, che non era ancora del tutto terminato perché siamo nel 1965, fu messo alla berlina e il riso da quel regista acuto, cinico, che era Luciano Salce. Fece interpretare a Vittorio Gassman un film, Slalom si chiamava, dove un semplice impiegato in vacanza diventava un agente segreto che girava mezzo mondo e risolveva, senza saperlo spesso, tutti i problemi, perché il problema era salvare il mondo. C'era sempre uno scienziato pazzo, un uomo che aveva scoperto un'arma che avrebbe cambiato i destini del mondo, da catturare, prendere, preservare, impedire che la fine del mondo potesse accadere. Tutte coproduzioni francesi, italiane e spagnole, perché risultavano indifferentemente per le leggi dell'epoca sia italiani che spagnoli, francesi e italiani allo stesso tempo, quindi avevano un mercato. Dove? In Sud America, enorme, o negli altri paesi. In fondo i film erano semplici, divertenti, d'azione, sterili nelle trame, ma in fondo funzionavano, ed era ancora tempo di peplum. Guarda che le donne russe si chiamano balalaiche. Ah, balalaiche. Ciccio, io mi prendo la balalaica mora. Sì, quanto è bella. E io la balalaica bionda.